E buon tardi a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale E quest'oggi siamo sull'area blu Siamo sulle reazioni a caldo Direttamente di bollenti tra l'avvento di stadio Juve-Roma Qui come vedete abbiamo una spalla della Daphne May Ma sei stato te l'unico Ma no ce l'ho anche Alphonse a calce Ma ha rubato un punto la merda Comunque come vedete dalla camera c'è la spalla della Daphne May Che è scomparsa da Youtube Italia G-Quasa che anche lui scomparirà tra poco Però farà GTA con me Pro players Grazie ai prodigi la magia del montaggio Tu in questo momento in cui tu mi trovi le dita così Tu inserrai il hashtag Il gatto sul tubo Pronto? Uno E ci sarà E non appare qua al real life Ma grazie Ah ma c'è del montaggio E poi quando farò Apparerà cosa posso fare Laura schiacca le dita Non ce l'ho fatto Mi raccomando ragazzi Ho capito NERDING ha specificato Che se la Roma vince Basta parlarne addosso E che cazzo Ma sono video RECS Non uno chiacchiera Parlo Vabbè Se NERDING Ci saranno i sottotitoli Se NERDING Becca il risultato Ovvero Se la Juve vince Io dovrò Andare in mezzo al centro di Ferugia Con una parrucca biondo E invece Se Vince la Roma Speriamo Perché Fai un cazzone Ma anch'io Ma anch'io ci credo Gioele È sodomizzato da Gioele NERDING viene Gira Mezza Perugia Gira Mezza Perugia In cannottiera In boxer Tanto Gioele Anche se ci stai guardando Questo non ci guarderei sicuro Perché il tanto Ti viene ascoltato Gioele guarda il video Non ti preoccupa Che C'è manco una lontana occasione Allora Abbiamo qui Il santino di Francesco Totti Si Martinelli Che cominciano a E anche di Paduin Perché Paduin Ex-Human Paduin Insomma Il pianeta Paduin Di Paduin Skywalk House Quanto lagoso Guarda quanto scatta Un frame per secondo Allora quanto vuoi per Alexandro Ma tu sei pazzi Ma sta giocando Sturaro Dai che mi viene La compagnia Visto che di qui A quei Di Juventini Mi serve un'altra No Cazzo Ma sta giocando Gerson Chi non gioca Chi non sta giocando Dal posto Ma in gioco Ai sciaraui Dai che ce l'ho Spalletti Ma ce l'ho Al fantacalcio Luciano Ma un po' Su forza football Cerca le formazioni Ma ce l'ho Al fantacalcio Così è partita la zeb E anche la La dub mania La zeb dub Dai Michè Vieni qua subito Iniziate da 13 minuti Stiamo subicuando una carogna Ti alla sciarpa Ti alla sciarpa Saluta YouTube I quattro sfigati che ti guardano Vuol dire I quattro sfiguri Ehi Guzzale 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 L'ho detta eh L'ho detta prima Guzzale Una segna l'anno scorso Va Ma che c'è Quale La vabbè la punta giù eh! Questa è venduta la padella! Ci ripigliamo tutto che lo conosco! Eh! Volevi! Ti raccomando! Devo fare un montaggio dopo lì che... ...quindi vanti a due! La faccio via! Sì mamma! E quando faccio così? A partire qua c'è sei! Sì ma c'è sei! Un giorno con un spot telefonato che vira di testa... ...e perché ormai è tutto sbarco! Lì la santa eh! Ma tutta lì la santa! Oh ascolta c'è te il campo da cinque anni! Lo parliamo al sistema a sto campo? Ma guarda! Ma hai visti che zolla si è aperta! Ma si è alzata a lui che c'è colpa c'è al campo! Scusa eh! Attaccato da Manzu dice che va a prendersi un'altra rimessa laterale di coraggio e di posta! Eh! Ma sono un video di hashtag! Ma c'è sei! Che papà! Ah! Stratman è il mio marchio! Ah! Weee! Pipiii! Ragazzi fine primo tempo 1 a 0 per la Juve! La Rube! La Rube! La Rube! La Rube! Adesso Juve e Rube! Il secondo tempo vada meglio! Per il secondo tempo fa versare su mi aiutino su i morti se voglio parlarvi su YouTube! Intanto io i venti mesi mi invadono a Youtube! Tanto io i venti mesi ci ero in mondo creativo in YouTube! Ah dove? Dasi gli scarri? Con il sole? S'hai rotto eh mi amici? Sii? Sii rotto! Eh vabbè. Ci dobbiamo altro! Quell'era fare le mani! Falle le mani! Falle le mani! Nooo! Era attaccato sul dove? Ma dove? Ma attaccato sul dove? Mado! Ma dove? Ladri, Rubentini, Scansopoli, la Juvea Rubba Eeeh Fabio Fazio Che va a giro? Diego, dai lì Dai mezzo per Strattman che dopo la ripassa a mezzo No per Salah scusa, per quella è Salah No, pure segna Salah Eh, poi segna Salah da lì Dai tanto non c'è nessuno Dai Salah dino No se sta vicino a quello no Cambia tattica, cambia tattica che è meglio, bravo Ma no Oh scattalo Eeeh, pro player Guarda, che cazzo fai? Un po' come ha fatto il cosplay di Arnalis Era male, era male Via, metti le mie ara, ti diamo due persone a scendere Dai Enanga No, interfermo pa Sturatore nel mondo Guarda, pischia Guarda, te, tre contro quattro Vuole farlo Sturaro Dai, malato Lo scavetto E' una cosa che non ho capito E poi l'ambio non dice che non c'è E ce ne è conto a noi Amusa nel lago Amarsali tre punti in faccia Oddio E adesso me ne vado al bagno Col mio petto all'inforo era proprio da favore Chi ero nella vittoria E vabbè E anche sta Io non farò più una reaction Ma l'hai detto, Gioeli Io non farò più una reaction E Gioeli ha vinto Io, io, io Il Nervi ha vinto la scommessa Girerò con una parrucca al centro di Perugia E pace Intanto già lo sapevo Quindi Senza che Me ci metto Ragazzi, se il video vi è piaciuto Mettete un like per tutti i giuventini Mettete un like per tutti i giuventini Prank Un prank finito male Mettiamo un like per tutti i giuventini Un altro like per i romanisti Che sono non felici Visual, facili Ragazzi, il video finisce qua Allora Con la cura di un ring Il prossimo video Qui sotto vi lascio il show Spesso il show Shosam Urio Michele Qui sotto vi lascio i link per i social E niente Tu vuoi salutare? Ciao Peppo Eh, non me lo saluto per bene Allora Ragazzi Devo dirvi Che la Laura ci ha lasciato No, ce l'ha imbraccionettato Perché Lei ama Marco Piazza La Marco Piazza Piace la Laura Ma la fine d'allegre Magari Prendete qui Noi ci vediamo al prossimo video Ciao Peppo Ciao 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 Grazie a tutti.